Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 30. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 36. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Nero. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nero. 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 Grazie. 27. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Altime puntate. Prego. Nero. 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 18. Nero. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 21. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 28. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Ultime puntate. Prego. Nero. 6. Nero. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. Undici. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Sedici. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Ventisette. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Diciotto. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Grazie. Uno. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Nulla va più. Grazie. Nulla va più. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 24. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Nero. Vai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 34. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 2. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Venti, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Undici, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 34, rosso, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 10, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 10, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 28, nero, fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 10, nero, hai vinto, fate il vostro gioco, grazie 10, nero, fate il vostro gioco, grazie